Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era cosa dura, e sta selva selvaggia e aspra e forte che nel pensiero rinnova la paura. Tanto è amara che poco è più morta, ma per trattar del vecchio mi trovai dirò delle altre cose. Io non so per dire come vi entrai, tant'era pieno di sonno a quel punto che la veloce via abbandonai. Ma poi io fui e pieno il colle giunto, là dove terminava quella valle che m'aveva di paura il cor compunto. Guardai in alto e vidi le sue spalle vestite già dei raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni campo. Allora fu la paura un poco quella che nel lago del corpo era durata la notte che io passai con tanta pietra. E come quei che con pena affannata, uscito fuori dal pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guarda, così l'animo mio che ancor fuggiva si volse a lei a rimirare un passo che non lasciò già mai persona di. Poiché posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia deserta, sì che il piede fermo sempre è più basso. Ed ecco quasi, al cominciare dell'erta, una lonza leggera e presta molto, che di pelle macolata era coperta. E non mi si partia dinanzi al volto, anzi, mi impediva tanto il mio cammino, che fui per ritornare più volte volto. Tempera del principio del mattino, e il sole montava in su con quelle stelle che erano con lui quando l'amor divino mosse da prima quelle cose belle. Sì che per sperare la cagione di quella fiera alla gaetta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi pareva che contro me venisse con la testata e con rabbiosa fame, sì che pareva che l'aereo ne tremasse. Ed una lupa che di tutte brame sembrava carca nella sua magrezza, e molte genti fece aprire il grame, questo mi porse tanto di gravezza con la paura che uscia di sua vista, che io perdei la speranza dell'altezza. E quale poi che volentieri acquista? E giunge il tempo che perderlo face e in tutti i suoi pensieri piange, s'attrista. Tal mi fece la bestia senza pace che venendo l'incontro a poco mi ripugnea là dove il sol tace. Mentre chi ordinava il passo loco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran deserto, mi sedete di me, gridai a lui, qual che tu sii, od ombra, od uomo certo. Risposemi, no, no, uomo già fui, e i parenti miei furono lombardi, mantuani per patria ambedui. Nacque su Giulio, ancor che fosse tardi, a Pischi a Roma, sotto il buon Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui e cantai di quel giusto figlio d'Anchise, che venne di Troia, poiché il superbo Ilio fu combusto. Ma tu, perché tu hai tanta noia? Perché non sali il direttoso monte, che è principio e cagione di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio, quella fonte che spande il parlarsi d'arco fiume? Risposi a lui con vergognosa fronte. O degli altri poeti amore, lume, vanno il lungo studio il grande amore che m'ha fatto cercare il tuo volume. Tu sei lo mio maestro, il mio autore, tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore. Vedi la bestia,
per cui io mi volsi, aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremare, le vene mi colse. A te conviene nell'altro viaggio, rispose, poiché la rimane mi vide, se può campare adesso con l'uomo selvaggio, che questa bestia, per la quale tu gride, non lascia altrui passare per la sua via, ma tanto impedisce che uccide. E a natura si malvagia e ria, che mai non empie la bravosa voglia, e dopo il pasto più fame che pria. Molti sono gli animali a cui si voglia, e più saranno ancora, infin che il veltro verrà, che la farà morire con doglia. Questi non ci per a terra né pietro, ma sapienza, amore, virtute, e sua nazione sarà tra feltro e feltro, di quell'umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla, Euriado, e Turno, e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché la farà messa nell'inferno, là, onde invidia prima di partirla. Ond'io per lo tuo ben penso e discerno, che tu mi segui, e io sarò tua guida, e trarrotti di qui, per loco e tempo, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vedrai coloro che sono contenti nel fuoco, perché sperano di venire, quanto che sia, alle beate genti, alle quali poi, se tu vorrai seguire, animi fia a ciò più di me degna. Con lei ti lascerò nel mio partire, che quell'imperatore che là sorregna, perché io fui ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si degna, in tutte parti impera, e qui mi regge, qui è la sua città e l'alto seggio, felice colui cui mi elegge. E io a lui, poeta, io ti riteggio, per quello che io che tu non conoscesti, a ciò che io fugga questo male e peggio, che tu mi meni là dove tu dicesti sì che io veggia la porta di San Pietro e coloro cui tu fai cotanto mesti. Allora si mosse e io li tenni dietro. Thank you.
capo che gli aveva diretto guasto. Poi cominciò. Tu vuoi che rinnovelli il disperato dolore che al cor mi preme, già pensando prima a chi le favelle. Ma se le mie parole servien sede, che frutti infami al traditor che orodo, parlare e lacrimare, vedrai insieme. Io non so chi tu sei, né per che modo venuto sia qua giù, ma fiorentino mi sembri veramente quando io t'odo. Tu devi sapere che io fui Conte Ugolino, e questi è l'arcivescovo Ruggeri. Ora ti dirò perché io sono tanto vicino, che per l'effetto dei suoi mali pensieri, fidandomi di lui, io fossi preso e poscia morto, dir non è mestieri. Però quel che non puoi aver inteso, cioè come la morte mia fu cruda, udirai e saprai se m'ha offeso. Prego per tu giù dentro dalla coda, la qual per me è al titolo della fame, e che conviene ogni volta altrui si chiuda, ma aveva mostrato per lo suo forame più lune già, quando io feci il malsonno che del futuro mi squarciò il velame. Questi pareva a me maestro e donno, cacciando il lupo e i vicini al monte, perché pisani veder l'un campone. Con cani magre, studiose e conte guadagni, con Sismondi e con Lanfranchi, s'avea messi dinanzi dalla fronte. In piccio corso mi pariano stanchi, lo padre e figli, e con l'acute scane mi parea loro veder fendere i fianchi. Quando fui desto, innanzi la dimane che angea, sentir fra il sole i miei figlioli, che erano con me, e di mandar del pane. Pensa crudezze tu già non ti vuoi, pensando ciò che il mio corso annunziava, e se non piangi, di che piange il suolo? Già erano desti, e l'ora s'oppressava che il cibo ne soleva essere addotto, e per suo sogno ciascun dubitava. E io sentì chiamare l'uscio di sotto all'orribile torre, onde io guardai nel viso, mi figliò senza far molto. Io non piangea dentro il pietraio, piangeva nelli, e anzi il muccio disse, guardi, sì, padre, che hai? Perciò non lacrimai né risposi io, tutto quel giorno, né la notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscì. Come un poco di raggio si fu messo nel doloroso calcio che mi scorsi per quattro visi il mio aspetto stesso. Ando le mani per lo dolor mi morsi, ed ei, pensando che offessi per voglia di manicare, di subito mi volsi e disse: padre, assai ci fia mendoglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Quietami allora, per non farli più tristi. Lo dì e l'altro stemmo tutti muti. Ai, tu la terra, perché t'apristi? Coscia di fumo al quarto di invenuti, Gardo si gittò disteso ai piedi, dicendo: padre mio, che non m'aiuti? Qui morì, e come tu mi vedi, vidi io cascar di tre ad uno, tra il quinto dì e il sesto, ond'io mi diedi già cieco a brancolar sopra ciascuno, e due dì li chiamai poiché fu morti. Poscia, più che il dolore, potei il digiuno. Quando ebbe detto ciò, con gli occhi torti, riprese il teschio misero con denti, che furo all'osso come d'un cane. Ai, Pisa, vituperio delle genti, del bel paese, là, dove il sì suona, poiché vicini a te punir son lenti, muovasi la capraia, la gorgona, e faccia insieme ad armi la sua voce, sì che gli annieghi in te ogni persona, che se il conto Bolino aveva voce d'aver tradita te, delle castella, non dovei tu i figliuoi porre a tal croce. Innocenti faceva metà novella, novella deve,
Guiccione del Brigate, gli altri due del canto su Soppelli. Noi passiamo oltre. Là verrà gelata unicamente un'altra gente fascia, non volta in giù, ma tutta riversata. Lo pianto stesso, lì pianger non lascia, e il duolo che tuova in su gli occhi di toppo si volge dentro a far crescere la fascia, che le lacrime prime fanno grotto e sì come disviene il cristallo, riempio sotto il ciglio tutto il corpo. E avvenne che sì, come d'un callo per la freddura, ciascun sentimento cessato, ad essere il mio viso scaldo, già mi pare a sentire alquanto vento, perché io, maestro mio, questo, chi muove? Non è qua giù, ogni vapore spento. Ondelle unite, avaccio sai dove ciò ti farà l'occhio la risposta, leggendo la cagione che il fiato fiora. E onde tristi della fredda crosta gridò a noi, guarda crudele, tanto che data me l'ultima posta, levatevi dal viso i duri veli, sì che io sfoghi il duolo, che il cor mi impregna un poco pria, che il pianto si raggeli. Perché io a lui, se vuoi ti sovvegna, dimmi chi sei. E sì, io ti risbrigo al fondo della ghiaccia, io mi convegna. Rispose dunque, io son frate Alberico, io son quel dal frutto del malorto che qui riprendo dattero per figo. Oh, dissi a lui, or sei tu ancora morto? Ed egli a me, come il mio corpo stia nel mondo suo, nulla scienza porto, cotal vantaggio a questa Tolomea che spesse volte l'anima ci cade innanzi che Tropos mosse la dea. E perché tu più volentieri mirare ben mediate l'anima del mondo, sappia che tosto che l'anima crade, come feci io, il corpo suo è tolto da un demonio che posce il governo mentre che il tempo suo tutto sia volto. E la ruina si fatta ci sperma, e forse pare ancora lo corpo suso dell'ombra che di qua dietro inverna. Tu devi sapere, se tu vieni pur morbiso, egli è serbranca d'ora, e son più un anno poscia passati che fu sì racchiuso. Io credo, dissi a lui, che tu mi inganni, che branca d'ora non morì quanto e mangia e beve e donna, e veste panni. Nel fosso su, disse, le malebranche là, dove bolle la tenace pece, non era congiunto, mica le zanche, che questi lasciò in chiaro la sua vece nel corpo suo, ed un suo prossimano per il tradimento insieme con lui fece. Ma distendoci mano, in quale mano, apri gli occhi, e io, non glieli persi, e cortesia fu lui a servillare. Ai giapesi, uomini diversi, ogni costume, e pieni d'ogni magagna, perché non siete voi del mondo spersi? Che col peggior spirito di Romagna trovai di voi un tal che per sua opera, in anima cocito già si bagna, e in corpo per vivo, ancor di sopra.
posto aveva fine al suo ragionamento, l'altro dottore, e attento guardava nella mia vista, sì, io parea contento. E io, cui nuova sete ancora frugava, di forte c'era, e dentro diceva, forse troppo mandato, fuori grave. Ma quel padre verace che si accorse del timido voler che non sapeva parlando, di parlare a Dio mi posto. Oh Dio, maestro, il mio veder saliva fino al tuo nome, che io discerno chiaro quanto la tua ragione parta o descriva. Però ti prego, dolce padre caro, che mi dimostri amore, a cui riduce il mio buon operare e il suo contrario. Drizza, disse per me la tua luce dell'intelletto, e fia di manifesto l'errore dei ciechi che si fanno luci. L'anima, che è creato ad amar presto, ad ogni cosa immobile che piace, tosto che dal piacere in alto e destro. Vostra apprensiva ad essere verace e pancia intenzione, e dentro a voi la spiega, sì che l'animo destra volge al faccia. E se rivolto in verdi lei spiega, quel piegare è amore, quella è natura, che per piacere di nuovo con voi si vede. Poi, come il fuoco, muovesi in altura per la sua forma che è nata a salire là dove più in sua non è altura. Così, l'animo preso entra in disire, che è moto spiritale, e mai non posa, finché la cosa amata, il fagiolo. Ora ti può apparere quant'è nascosa la verità, alla gente che avvera ciascun amore in sé, laudabile cosa. Però, che forse appare la sua materia sempre essere buona, ma non ciascun segno è buono, ancor che buono sia la città. Le tue parole, il mio seguace ingegno, rispose a lui, m'hanno amor scoperto, ma ciò m'ha fatto di dubbiar più prego. Che se amore è di fuori a noi offerto e l'anima non va con altro piede, se dritta o torta va, non è il suo merito. E per esempio, quanto ragion qui vedi, dirti così, da egli in là t'aspetta più Beatrice che opera di fuori. Ogni forma sostanziale che sette da materia ed è con lei unita, specifica virtude, se colletta, la quale senza operare non è sentita, né si dimostra mai che per effetto, come per verde fronte, impianta vita. Però, là onde venga l'intelletto delle prime notizie, uomo non sapio, e dei primi appetibili d'affetto, che sono in voi, sì, come studio in atto di farlo meglio, e questa prima voglia, merito di lode e di biasmo, non cade. Or perché a questo ogni altro si raccoglie, innata della virtù che consiglia e dell'assenso di tenerla sotto. Questo è il principio, l'amo desideria, ragione di mediare in voi, secondo che buoni e rei d'amore, accogli e vivi. Coloro che ragionando andare al fondo, s'accorse testa in nata libertà, però moralità lasciarlo a noi. Onde poniamo che di necessità desurga ogni amor che dentro a voi si accende, di ritenerlo e in voi la potestà. La nobile virtù Beatrice intende per lo libero arbitrio, e però guarda che l'abbia un mente, sa parlarne un prego. La luna, quasi a mezzanotte tarda, faceva le stelle a noi parer più tarde, fatta come d'un secchione che tutto arda, e correa contro il centro quelle strade che il sole infiamma loro quel da Roma tra sardi e corsi, e vede quanto cade. E quell'ombra gentil, per cui si nomma Pietra più che Villa Mantuana, del mio carcar di posta via la sopra. Perch'io, che la ragione aperta e piana sopra di ogni quistione via ricorda, stava come uomo che sonnolento va.
Ma questa sonnolenza mi fu tolta subitamente da gente che dopo le nostre spalle a noi era già porta. E quale Ismeno già vide e asopo lungo di sé di notte furia e calca, purché Tebano di Pacco avesse uomo, cotal per quel girone suo passo falca, per quei chiovini di color, venendo cui buon volere giusto amor cavalca. Tosto fu sopra noi perché correndo si muovea tutta la turba magna, e due dinanzi gridavano piangendo. Maria corse con fretta lontana, e Cesare per soggiogare l'erda corse Marsiglia e poi corse in Spagna. Ratto, ratto, che il tempo non si perda per poco amore, gridava anche altri appresso, che studio di ben far grazia inverna. Voce in cui fervore avuto adesso, riconto forse negligenza e indugio, da voi per tepidezza il bene far messo. Questi che vive e certo in un tribugio vuole andar su, purché il sol da Luca, però ne dite un tempo presso il cartugio. Parole furono queste del mio Luca, e uno di quegli spiriti disse: vieni diretto a noi e troverai la buca. Noi siamo di voglia a muoverci sì pieni che restare non potremo, però perdona se della mia nostra giustizia tiene. Io fui a Bani di San Zeno a Verona sotto l'impegno del buon Barbarossa, di cui dolente ancora Milano ragiona, e tale ha già un piede dentro la fossa che tosto piangerà nel monastero, e triste via d'aver avuto mossa, perché suo figlio, mal del corpo intero e della mente peggio, e che mal nacque a posto un loco di suo pastor vero. Io non so se più disse e se esitava, tant'era già di là il mio trascorso, ma questo intese e ritenermi piano. E quei che n'era ad ogni uomo soccorso disse: volgiti di qua, vedi le due venir tanto la cima il morso. Di retro a tutti dicevano: prima fu morta la gente a cui Barsa verse che venesse gli organi delle sue, e quella che l'affanno non sofferse, fino alla fine, col figlio d'Anchise, se stessa vita, senza gloria offerse. Poi, quando fu da noi tanto divise, quell'ombre, che veder più non potiersi, non un pensiero dentro me si mise, del qual più altri nacquero e diversi, e tanto l'uno in altro maneggiai che gli occhi per vaghezza ricopersi, e il pensamento in sordo trasmutai. Thank you.
umile abita più che creatura, termine fisso d'eterno consiglio. Tu sei colei che umana natura, nobiltà smisita il suo fattore, non disdegnò di farsi sua fattura. Nel ventre tuo si raccese l'amore, per lo cui caldo nell'eterna pace, così è germinato questo fiore. Qui sei a noi, meridiana face, di carità, giuso, intramortale, sei di speranza fontana di pace. Donna, sei tanto grande e tanto vale, che qual vuol grazia te non ricorre, sua disianza non volar senza. La tua benignità non pur soccorre a chi domanda, ma molte fiate liberamente al dimandar precorre. In te misericordia, in te pietate, in te magnificenza, in te s'aduna quantunque in creatura è di bontate. Or queste, che dall'infima laguna dell'universo infinito ha veduta le vite spiritali ad una, supplica a te, per grazia e virtute, tanto che possa con gli occhi levarsi più alto verso l'ultima salute. E io, che mai non mi ho veduto donarsi, più che io fo per lo suo tutti i miei prieghi ti porgo e prego che non siano scarsi, perché tu ogni numero mi svieghi di sua mortalità, copria di tuo sì, che il solo piacere li si dispiega. Ancor ti prego, Regina, che puoi ciò che tu vuoi e conservi sani dopo tanto vedere gli effetti suoi, vinca tua guardia ai movimenti umani. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei preghi ti chiudono le mani. Gli occhi di Dio diventi venerati, fissi nell'oratore, nel dimostrare quanto i devoti preghi sono cari. Indi all'eterno lume s'addrizzare, nel quale non si deve credere che si vii per creatura l'occhio tanto chiaro. E io, che al fine di tutti i disia, proprio in qua, sì, come io dovea, l'ardor del desiderio in me finì, per nato non c'è nato, e sorrevo, perché io guardassi il suso, ma io, già per me stesso, al quale io volevo, che la mia vista venendo sincera e più entrava per l'oraggio dell'alta luce, che da sé è vera. Da qui innanzi il mio veder filmaggio, che il parlar mostra, che a tal vista cede e cede la memoria a tanto oltraggio. Qual è colui che sognando vede che dopo il sonno la passione impressa rimane e l'altro alla mente non riede, cotal sono io, che quasi tutta cessa mia visione e ancora mi distilla nel cuore il dolce che nacque da essa. Così la neve al sole si disigilla, così al vento nelle foglie verdi si perdeva la sentenza di Sibilla. Oh, somma luce, che tanto ti levi da concetti mortali, alla mia mente ripresta un poco di quel che parevi e fa la lingua mia tanto possente ch'una favella sola della tua gloria possa lasciare alla futura gente, che per tornare alquanto mia memoria e per sonare un poco questi versi più si concepirà la tua vittoria. Io credo per la cura che io si offersi del vivo raggio che io sarei smarrito se gli occhi miei da lui fossero persi. E mi ricorda che io fui più ardito per questo a sostenere, tanto che giunsi l'aspetto mio col valore infinito. Oh, abbondante grazia non io presunti, ficcando viso per la luce eterna, tanto che la veduta riconsolsi nel suo profondo, vidi che si interna legato con amore in un volume ciò che per l'universo si squaderna.
sostanze e accidenti e loro costume quasi confrare insieme per tal modo che ciò che io dico è un semplice nome. La forma universale di questo modo credo che mi vedi, perché più mi largo dicendo questo mi sento più godo. Un punto solo nel maggior letargo che 25 secoli all'impresa che fai tu da mirarlo bradare. Così la mente mia, tutta sospesa, mirava fissa, immobile e attenta, e sempre di mirare, fecersi accesa. A quella luce cotal si diventa che volgersi da lei per altro aspetto è impossibile che mai si consenta. Però che bene che del volere obietto tutto s'accoglie in lei e fuori di quella è definitivo ciò che lì è perfetto. O mai sarà più corta mia favella, pur a quel che io ricordo che non fante che bagna ancora la lingua alla mammella, non perché più un semplice sembiante fosse nel vivo lume che io mirava, che tal è sempre col sera davanti, ma per la vista che s'avvalorava in me guardando una sola parvenza, mutando mio, a me si travagliava. Nella profonda e chiara sussistenza dell'altro lume parvi tre giri di tre colori e d'una contenenza, e l'un dall'altro come iri da iri parea riflesso, e il terzo parea fuoco che quinci e quindi ugualmente si spiri. Oh, quanto è corto il dire, e come fioco al mio concetto, e questo a quel che io vidi è tanto, non basta dice poco. Oh, luce eterna che sola in te sii, sola ti intendo, e da te intendetta e intendente te ami e arrivi. Quella circolazione che si concetta pareva in te come lume riflesso dagli occhi miei alquanto circospetta dentro da sé, del suo colore stesso mi pare dipinta della nostra effigie, perché il mio viso di lei tutto era messo. Qual è il geometra che tutto s'affigge per misurarlo certo e non ritrova pensando quel principio dell'indigia? Tale ero io a quella vista nuova. Vedere voleva come si convenne limare al cielo, come vi si intona. Ma non era da ciò che proprio venne, se non che la mia mente fu percossa d'un fulgore in che sua voglia venne, all'altra fantasia mi mancò posto. Ma già volgeva il mio desio e il vento, sì come rota, che ugualmente il